3 ingredienti e questo torrone alle nocciole è pronto. Ti farà fare un figurone a Natale. Sciogliamo a bagnomaria o in microonde 200 g di cioccolato fondente. Distribuiamone metà negli stampi rettangolari e poi via in freezer per 30 minuti. Sciogliamo anche 400 g di cioccolato bianco alle nocciole, uniamo 200 g di crema spalmabile alle nocciole e versiamo il composto nei 2 stampi ormai raffreddati. Completiamo con l'altra metà di cioccolato fondente e dopo 3 ore in freezer il nostro torrone è pronto. Perfetto anche da regalare.